del pomeriggio qui e del mattino là in America, en Latinoamérica. Vamos a buscar en las escrituras, en el libro de Jeremías, capítulo 5. Vamos a mirar 3 textos muy importantes y de ahí quiero que compartamos algo muy importante como es la fe de creer en Jesús como el Cristo. Andiamo a leggere nel libro di Geremia, capitolo 5, Geremia, capitolo 5, andiamo a leggere 3 versetti molto importanti e dopo andiamo a approfondire nella fede di credere che Gesù è il Cristo. Pero le está preguntando. Jeremia, capitolo 5, ¿qué versículo, pastor? Del versículo 1 en adelante. ¿Todo el 5? No, solamente vamos a buscar del versículo 1 hasta el versículo 5, del 1 hasta el 5, por favor. Geremia, capitolo 5, dal versetto 1 al 5. Geremia, capitolo 5, dal versetto 1 al 5. Andate per le vie di Gerusalemme, guardate, informatevi e cercate per le sue piazze se vi trovate un uomo, se ve n'è uno solo che pratichi la giustizia, che cerchi la fedeltà e io la perdonerò. Anche quando dicono, com'è vero che il Signore vive, è certo che giurano in falso. Signore, i tuoi occhi non cercano forse la fedeltà? Tu li colpisci e quelli che non sentono nulla, tu li consumi e quelli rifiutano di ricevere la correzione. Essi hanno reso il loro volto più duro della roccia, rifiutano di convertirsi. Io dicevo, questi non sono che miseri, insensati che non conoscono la via del Signore e il giudizio del loro Dio. Io andrò dai grandi e parlerò loro, perché essi conoscono la via del Signore, il giudizio del loro Dio, ma anche essi, tutti quanti, hanno spezzato il giogo, hanno rotto il legame. Amén. Amén. Busquemos otra cita, ahí mismo en Jeremías, capítulo 2, el versículo 13. E andiamo a leggere sempre in Geremia, ma al capitolo 2, Geremia, capitolo 2, versetto 13. Il mio popolo infatti ha commesso 2 mali. Ha abbandonato me, la sorgente d'acqua viva, e si è scavato delle cisterne screpolate che non tengono l'acqua. Amén. Muy importante ver que en el capítulo 5, el Señor nos está mostrando al profeta Jeremías de que hay que Dios está buscando a esa persona que va a salvar esa región. È molto importante vedere che nel capitolo 5 Dio ci mostra al profeta Geremia e ci mostra come Dio sta cercando a questa persona che salverà questa regione. Pero dice la escritura de que él buscó entre todos los habitantes de ese sector, de esa tierra, y buscó entre los grandes. Cuando dice de los grandes, habla de las personas que conocen o que debían de estar precisamente conociendo el camino del Señor. Pero dice que aún ellos tampoco conocieron el camino del Señor. Ci dice chiaramente che Dio ha cercato sulle piazze e cercava di trovare un uomo, ma non c'era nemmeno uno, ma non soltanto tra le persone comuni. Dio ha cercato, come c'è scritto nel versetto 5, ha cercato anche tra i grandi. Questi grandi si riferiva a coloro che dovevano conoscere le vie del Signore, ma nemmeno loro le conosceva, cioè nessuno conosceva qual era la via del Signore. Entonces, por no conocer precisamente, es que el pueblo ha sido dirigido de forma errada. Y por no conocer la persona correctamente, es que el pueblo no puede percatarse de la verdad del evangelio. Y esta verdad del evangelio es como nos dice aquí en Jeremías capítulo 2, versículo 13, dice que el pueblo ha hecho 2 males delante del Señor. Y es que lo han dejado a él y han cavado para sí su propia cisterna.
È proprio perché il popolo, perché questi grandi non conoscono il Vangelo, hanno insegnato al popolo male, quindi nemmeno il popolo conosce qual è la via del Signore, qual è il Vangelo corretto. E dice chiaramente che ecco perché il popolo infatti ha commesso due mali, come dice nel Geremia capitolo 12, versetto 15. Dice che ha abbandonato Dio, che è la sorgente d'acqua viva, e si è scavato delle cisterne, ma queste cisterne sono screpolate e non trattengono l'acqua. Se necesita creer correctamente, se necesita estar aferrado correctamente para poder dar agua viva al pueblo. No podemos ser esa fuente de agua de vida que brota para vida eterna, el cual es Jesús el Cristo dentro de nosotros. Si nosotros no estamos dando esa fuente correcta, si nosotros no estamos dando el pacto correcto, entonces por ende el pueblo está y se separa de Dios. Pastor, ahora tiene que darle más suave, no me puede hacer un párrafo de 100 letras porque a mí se me olvida después todo lo que usted dijo. Tiene che essere un pedacito e mi deja traducir, un pedacito e mi deja traducir. Allora, ecco perché c'è bisogno di conoscere il Vangelo corretto, perché se non si conosce il Vangelo corretto, allora non possiamo dare quell'acqua viva che è Gesù, che è il Cristo dentro di noi. Entonces, el pacto correcto es el pacto de la fe de creer que Jesús es el Cristo. La fuente de agua de vida es la fuente de creer que Jesús es el Cristo. Quindi il patto corretto è la fonte di acqua viva e la fede di credere che Gesù è il Cristo. Quiero mirar un versículo más, aquí en el mismo libro de Jeremías, capítulo 1. El versículo 10. Andiamo a leggere nel capitolo 1 di Geremia, Geremia capitolo 1 versetto 10. Vedi, io stabilisco oggi sulle nazioni e sopra i regni per sradicare, per demolire, per abbattere, per distruggere, per costruire e per piantare. Entonces, el ministerio que Dios nos está encomendando es muy específico. Il ministerio che Dio ci ha dato tra le mani è molto specifico. El ministerio que Dios te quiere encomendar para salvar tu nación es muy específico. Il ministero che Dio vuole mettere tra le tue mani per salvare la tua nazione è molto specifico. Es necesario tener este pacto correctamente para poder aferrarnos a la fe correcta. Ecco perché c'è bisogno di conoscere questo patto precisamente per poterci afferrare alla fede corretta. Porque Dios nos ha puesto en este día para arrancar, para derribar, para destruir y para revocar. Perché Dio, come dice il versetto 10, ci ha stabilito a noi sulle nazioni, dalla nazione dove ci ha scelto. E per cosa ci ha messo qua? Ci ha rivelato questo Vangelo per demolire, per abbattere, per distruggere, per costruire e per piantare. Pero también el hecho de creer a este pacto y de aferrarnos a la fe correcta nos da la seguridad de edificar y de plantar. Ecco perché possiamo costruire e piantare quando crediamo questo patto correttamente, quando abbiamo la fede corretta. Se necesita estar aferrado de forma precisa para poder salvar al mundo de forma clara. E quindi per poter salvare al mondo c'è bisogno di essere afferrati alla fede precisa e corretta per poter salvare al mondo in maniera precisa. Es que el mundo está perdiéndose por causa de un mal mensaje. E purtroppo il mondo si sta a perdere appunto per causa di un messaggio dato male. Es que el evangelio fue torcido desde el principio y Satanás logró hacer esto con Adán y con Eva. Ed è perché il Vangelo fin dal principio è stato stolto ed è per colpa di Satana che ha fatto questo attraverso Adamo ed Eva. Y al torcer a esta pareja y robarle lo más importante, ha hecho que el mundo entero siga su condición y siga su dominio. E quando Satana ha rubato il patto a questa coppia di Adamo ed Eva, e questo ha fatto sì che tutto il mondo sia sotto il suo dominio, sia sotto il suo potere. Por eso es necesario la fe correcta, por eso es necesario el pacto correcto.
tuvo que haber venido el Hijo de Dios para solucionar el pacto que se había roto desde el principio allá en el Edén. Per questo c'è bisogno della fede corretta, del patto corretto, e per questo è venuto il Figlio di Dio, Gesù che è il Cristo, per soluzionare questo patto che si aveva rotto fin dall'Eden. Entonces, la fe de creer que Jesús es el Cristo nos hace percatarnos de esta verdad y tenemos en nuestras manos dos cosas importantes, la edificación del pueblo y la plantación del evangelio en la vida de las personas. E quindi soltanto avendo la fede corretta, che è in Gesù che è il Cristo, possiamo veramente piantare e costruire la fede corretta nella vita delle persone. Entonces se necesita a esa persona, como dijo el Señor a través de Jeremías, que sea una persona que Dios está buscando. E quindi Dio sta cercando chi è questa persona. Con el único propósito de poder salvar, de poder edificar, de poder plantar el reino de Dios en esa persona. E Dio sta cercando questa persona con l'unico proposito di che questa persona possa piantare, possa edificare, possa costruire il regno di Dio in quella persona. Entonces se necesita que lo anterior, como es arrancar, derribar, destruir y revocar, esté la persona dispuesta para esto y para poder tener la fe clara y precisa y entonces ser edificados. E quindi Dio ha già stabilito questo, ma la persona deve essere pronta per poter prendere questo ministero nelle mani, per poter demolire, abbattere, distruggere e poter essere edificato, edificare gli altri con la fede corretta. Entonces, la fe de creer en Jesús como el Cristo, ¿cuál debe de ser esa mi fe? Quindi la fede di credere in Gesù come il Cristo, quale deve essere questa fede? Entonces, si tengo la fe de creer que Jesús es el Cristo, es guardar diligentemente el pacto de Dios. Che se tengo la fede corretta nel credere che Gesù è il Cristo, quello che devo fare è guardare diligentemente il patto di Dio. Y si guardo el pacto de Dios, entonces sí puedo permanecer fiel y constante a lo que Él me ha delegado. Pero si no guardo constantemente, si no soy fiel al pacto de Dios, entonces tuerzo todo lo que Dios me ha mandado. E se mi afferro al patto di Dio, allora posso veramente stare fermo nel patto di Dio, ma se non mi afferro a questo patto, allora anch'io posso fare stolto tutto quello che Dio mi ha comandato di fare. Entonces, ¿cuál es el objetivo de toda la Biblia y del ministerio del cual Dios nos ha entregado esto tan importante en nuestras manos? E quindi qual è il messaggio di tutta la Bibbia e questo ministero che Dio ha messo tra le nostre mani? Entonces quiero que vayamos a un versículo como es el libro de Juan capítulo 20, el versículo 31. E andiamo a leggere nel libro di Giovanni capitolo 20 versetto 31. Giovanni capitolo 20 versetto 31. Ma queste sono state scritte affinché crediate che Gesù è il Cristo, il Figlio di Dio, e affinché credendo abbiate la vita nel suo nome. Entonces con la fe correcta, con el evangelio correcto, puedo tener entonces la fe correcta y puedo desempeñar correctamente el ministerio y todos los dones. Quindi soltanto con la fede corretta, col Vangelo corretto, posso portare avanti il ministero e tutti i doni. Entonces, dice la escritura, pero esta se ha escrito con un solo propósito. Es que la Biblia no tiene ni uno, ni dos, ni tres, ni cuatro propósitos. La Biblia solamente tiene un mero propósito. Y el único propósito es creer que Jesús es el Cristo. E dice chiaramente la scrittura in Giovanni 20:31, ma questi sono stati scritti. Quindi per cosa sono stati scritti? Con un solo proposito. La Bibbia non è stata scritta con 4, 5 o 10 propositi. L'unico proposito della Bibbia è farci credere che Gesù è il Cristo, il Figlio di Dio, perché solo così, credendo correttamente che Gesù è il Cristo, potrò avere la vita nel suo nome. Entonces mi vida de fe correcta debe de ser la vida de la fe de creer que Jesús es el Cristo en mi vida. Quindi la vita di fede corretta è avere la fede di credere che Gesù è il Cristo nella mia vita. Entonces la fe de Jesús el Cristo debe de estar metido en mi vida para yo poder tener vida y poder estar aferrado hasta el final al pacto de Dios.
E quindi l'unica maniera di avere la vita è avendo la fede nel credere che Gesù è il Cristo, e solo così mi potrò afferrare al patto di Dio. Entonces, ¿cuál es el ministerio que el Señor Jesús desempeñó? ¿Cuál fue el propósito por el cual Él vino y por el cual Él se mostró? E quindi qual è il ministero che il Signore Gesù ha fatto sulla terra? Qual è il proposito per il quale Lui è venuto e si è mostrato a noi? Entonces, quiero que vayamos al libro de Juan, capítulo 11, versículo 15. E andiamo a leggere in Giovanni capitolo 11, versetto 15. Giovanni capitolo 11, versetto 15. E per voi mi rallegro di non essere stato là affinché crediate, ma ora andiamo da Lui. Entonces, ¿qué es lo que le dijo el Señor a los discípulos? Me alegro de no estar allí para que cuando ustedes vean puedan creer correctamente que yo soy el Cristo. E che cosa ha detto Gesù ai discepoli? Mi rallegro di non essere stato là, perché così voi potete credere che io sono il Cristo. Entonces, el evangelio es que Jesús es el Cristo y todos tienen que creer que Jesús es el Cristo, ya que este es el verdadero evangelio de Dios. E quindi il Vangelo è che Gesù è il Cristo, e tutti devono credere precisamente che Gesù è il Cristo, perché questo è il Vangelo di Dio. Entonces, en Juan capítulo 11, versículo 42 nos dice lo siguiente. E in Giovanni capitolo 11, versetto 42, Giovanni capitolo 11, versetto 42. Io sapevo bene che tu mi esaudisci sempre, ma ho detto questo a motivo della folla che mi circonda, affinché credano che tu mi hai mandato. Entonces, la fe correcta que debe de tener todo creyente y toda persona es saber de que el pacto de Dios fue cumplido en el Hijo de Dios y saber de que el Padre envió a su Hijo para que creyésemos en Él. E quindi la fede corretta che deve avere una persona è credere che il patto di Dio è compiuto nel Figlio di Dio e che Dio ha inviato suo Figlio affinché noi crediamo che Lui è il Cristo. Es que no podemos tener una fe incorrecta, porque con esta fe incorrecta no se salva nadie. Con esta fe incorrecta no me salvo yo, no salvo a mi familia, no salvo a las personas que me están siguiendo. Io non posso avere una fede incorretta, perché con una fede che non è corretta non posso essere salvo io, non posso salvare la mia famiglia e nemmeno le persone che mi ascoltano. Mucho menos voy a poder salvar a al mundo o a la región a la cual Dios me tiene predestinado para salvar. No puedo salvar a nadie si no tengo la fe correcta. E molto meno potrò salvare una nazione o il mondo che Dio mi ha predestinato a me per salvare. Se non ho la fede corretta sarà impossibile salvare me e gli altri. Entonces el Señor decía al Padre, yo sé que me oyes, y lo dije por causa de la multitud. ¿Para qué? Para que todas las personas que están a mi alrededor crean que tú me has enviado. Entonces es lo mismo, nosotros con la fe correcta, la gente nos van a oír y van a creer que el Señor nos ha enviado. E quindi vediamo chiaramente che il Figlio di Dio ha detto: io sapevo bene che tu mi saudisci sempre, ma ho detto questo a motivo della folla che mi circonda, affinché credano che tu mi hai mandato. E questa è la stessa cosa, quando noi annunciamo il Vangelo corretto, lo facciamo affinché credano che Dio ci ha inviato. Entonces, ¿cuál es el objetivo de toda la escritura de la Biblia? Es uno solo, y el objetivo de toda la escritura está desde Génesis hasta Apocalipsis, que Jesús es el Cristo. E quindi qual è l'obiettivo della Bibbia? L'obiettivo di tutta la Bibbia, dal Genesi all'Apocalisse, è uno solo, ed è che crediamo che Gesù è il Cristo. Juan capítulo 13, versículo 19 nos dice lo siguiente. E andiamo a leggere in Giovanni capitolo 13, versetto 19. Giovanni capitolo 13, versetto 19. Ve lo dico fin d'ora, prima che accada, affinché quando sarà accaduto, voi crediate che io sono. Entonces, la escritura nos está hablando aquí de este gran yo soy, porque en el Antiguo Testamento las personas creían en este gran yo soy, pero este gran yo soy es representado en la persona de Jesús el Cristo, en el Hijo de Dios.
E qui vediamo che ci parla di questo grande io sono, e le persone dell'Antico Testamento credevano in questo grande io sono, ma questo io sono è rappresentato nella persona di Gesù, che è il Cristo, il figlio di Dio. Entonces, ahora el Señor mismo dice que lo dice que antes que suceda, para que cuando suceda crean que Él es el que Dios el Padre ha enviado. Por eso Él es el gran yo soy, Él es el Cristo de Dios. E dice chiaramente la scrittura che il Padre lo ha mostrato prima che accada, perché quando sarà accaduto voi crediate che io sono, e questo io sono è Gesù, che è il Cristo, il figlio di Dio. Entonces, en Juan capítulo 14, el versículo 29 nos dice lo siguiente. In Giovanni capitolo 14, versetto 29. Ora ve l'ho detto prima che avvenga, affinché quando sarà venuto crediate. Entonces las personas tenían que estar percatadas del pacto de Dios y tener la fe correcta en el tiempo de la venida del Señor, del Mesías, Jesús el Cristo, para que cuando Él viniera las personas creyesen que Él era el Cristo. Quindi le persone dovevano stare afferrate al patto di Dio, alla promessa di Dio che è il Messia, finché quando lui, perché quando lui avvenga, le persone possano credere che questo Messia è il Cristo, Gesù è il Cristo. Entonces, el mismo Señor Jesús el Cristo dice que toda la gente tenía que estar preparada y toda la gente tenía que tener un solo criterio. Aún en el tiempo de la venida del Señor, todos tenían que estar en la fe de creer en el Mesías de Dios que venía en sus días. Y si creían en el Mesías de Dios en sus días... Pastor, repita que no lo escuché. Ahora se pusieron a quitar ahora. Entonces, lo que nos está diciendo es que ahora lo ha dicho para que antes de que suceda, las personas puedan creer correctamente. Dice la parola che ora vi l'ho detto prima che avvenga, affinché quando sarà venuto le persone possano credere correttamente. Entonces toda la gente debe de creer correctamente que Jesús es el Cristo y este es el pacto de Dios y esta es la fe de Dios. Quindi tutte le persone devono credere correttamente che Gesù è il Cristo, perché questo è il patto di Dio e questa è la fede di Dio. Y sin esta fe no podemos hacer nada, no podemos encontrarnos con Dios. La única manera para podernos encontrar con Dios es tener la fe de Jesús el Cristo en nosotros. E senza questa fede non possiamo fare nulla, non ci possiamo incontrare con Dio. L'unica maniera di poterci incontrare con Dio è attraverso la fede di credere che Gesù è il Cristo in noi. En Juan capítulo 17, versículo 21 nos dice lo siguiente. In Giovanni capitolo 17, versetto 21, dice così: che siano tutti uno, e come tu, oh Padre, sei in me e io sono in te, anche essi siano in noi, affinché il mondo creda che tu mi hai mandato. Entonces, el ser uno con el Padre es ser uno con el Hijo, y este Hijo es Jesús el Cristo. La única manera para poder ser uno en Él es creyendo precisamente que la fe de Jesús el Cristo está en mí. E quindi l'unica maniera di poter essere uno con il Padre è nella fede di credere che Gesù è Cristo. Questa è l'unica maniera di che il Padre possa essere in me. Entonces, si tengo la fe correcta en mí, no mi fe, sino que con la fe de Jesús el Cristo tapa mi fe, entonces puedo encontrarme directamente con el Padre. Esta es la única manera con que yo puedo encontrarme con el Padre, es que la fe de su Hijo esté firme en mí. Quindi l'unica maniera per la quale io mi posso incontrare con il Padre è avendo la fede del Figlio ferma in me, la fede nel credere che Gesù è il Cristo. Entonces, en estos 5 puntos hemos mirado acerca de cuál fue el propósito por el cual de una forma muy minuciosa lo hemos podido ver en esta mañana o esta tarde, noche allá en otros países, de lo que fue el ministerio en sí de la persona de Jesús como el Cristo. Fin qui abbiamo visto molto strettamente il ministero che ha fatto la persona di Gesù come il Cristo. Entonces,
Vamos a ver aquí un segundo punto y es el ministerio de Juan el Bautista. Porque muchas personas creen en Juan como un profeta grande. No sé si me está escuchando. Un poquito cortado, pero más o menos ahí logro entenderle. Voy a- Allora vediamo qual era il ministero di Giovanni Battista, perché le persone credevano che Giovanni era un profeta molto grande. Entonces, vemos que las personas tenían una fe en Juan el Bautista y oían su voz. Vediamo delle persone che avevano la fede nel Giovanni Battista e ascoltavano la sua voce. Y al tener ellos una fe puesta en este hombre, no tenían la fe puesta correctamente en el Mesías de Dios. E tutte le persone che avevano la fede in Giovanni Battista non avevano la fede corretta nel vero profeta di Dio. Entonces, en Juan capítulo 1, versículo 7 nos dice lo siguiente. E andiamo a leggere in Giovanni capitolo 1 versetto 7. Giovanni capitolo 1 versetto 7. Egli venne come testimone per rendere testimonianza alla luce, affinché tutti credessero per mezzo di lui. Es que el mismo Juan el Bautista también tenía que aferrarse al pacto de Dios y aún, aunque lo estaba anunciando, por un momento, por un instante dudó. E vediamo che Giovanni Battista anche lui si doveva afferrare al patto di Dio, anche se sappiamo che per un istante lui ha avuto dei dubbi. Y es que si nos separamos de un instante de este pacto y de esta fe correcta, nos podemos perder. E questo è quello che succede quando ci separiamo per un istante di questo patto, di questa fede corretta. E ancora peggio, ci possiamo perdere. Es que el Señor colocó a Juan el Bautista no para que la gente creyese a él como cualquier persona, sino para que creyese en el testimonio que él estaba dando acerca del que iba a venir después de él. E Dio ha usato a Giovanni Battista non per fare credere le persone in lui, se no affinché le persone credessero in colui che Giovanni Battista stava dando testimone, e lui stava dando testimone di Gesù che è il Cristo. Entonces, la fe correcta tiene que estar en todas las personas y como personas que Dios nos está usando para representar el evangelio de Dios en el mundo, en cualquier lugar, la fe correcta debe de ser una sola. E quindi le persone devono avere la fede corretta, e così come Dio ha usato Giovanni Battista ci usa anche noi, perché possiamo annunciare questo messaggio alle persone e possano avere la fede corretta. Entonces, sin la fe correcta, entonces el mundo seguirá perdiéndose. Quindi senza la fede corretta il mondo si continuerà a perdere. Entonces, ¿qué es la fe correcta? La fe correcta es que Jesús es el Cristo. Y esta fe correcta debe de estar en mi corazón. Esta fe correcta debe de estar en mis palabras. Esta fe correcta debe de estar en mi mente y aún en lo que yo hago. E quindi qual è la fede corretta? È credere che Gesù è il Cristo. E questa fede corretta deve essere in tutto il mio essere, nella mia mente, nel mio cuore e in tutto quello che io faccio. Porque si esto es el todo de mi vida, entonces daré la vida para cumplir el pacto de Dios y aferrarme al evangelio y hacer la evangelización. Perché se la fede corretta è in me ed è tutta la mia vita, allora io darò tutta la mia vita per annunciare questo Vangelo e fare la evangelizzazione mondiale. Y entonces podremos así esperar gozosos el regreso de nuestro Señor Jesús el Cristo, pero estaremos acelerando de manera magistral esa venida en nuestros días. E solo così potrò essere felice aspettando il ritorno del nostro Signore Gesù il Cristo. E in questa maniera stiamo accelerando il ritorno del nostro Signore Gesù il Cristo nei nostri giorni. Pero miremos ahora cuál fue el ministerio del apóstol Juan. Ya no Juan el Bautista, sino el apóstol Juan. Adesso vediamo qual è stato il ministero dell'apostolo Giovanni. Non più Giovanni Battista, ma l'apostolo Giovanni. Juan 19:35. Giovanni capitolo 19 versetto 35. Giovanni capitolo 19 versetto 35. Colui che lo ha visto ne ha reso testimonianza
e la sua testimonianza è vera, ed egli sa che dice il vero affinché voi crediate. Entonces, el testimonio que estaba dando Juan el apóstol dice que es un testimonio vivo que él vio. E quindi il testimone che stava dando Giovanni l'Apostolo dice che è un testimonio vivo che lui ha visto. Y dice, y su testimonio es verdadero. Entonces, la única manera para que sea verdadero es que él mismo lo haya vivido en carne propia. E dice che la sua testimonianza è vera, quindi l'unica maniera perché possa essere vera vuol dire che lui lo ha vissuto in carne propria. Es que la única manera en que los discípulos se pudieran aferrar y estar aferrados de forma clara, precisa y eterna era que ellos habían visto todo lo que el Cristo de Dios estaba haciendo en sus vidas. E questa è stata l'unica maniera nella che gli apostoli, i discepoli si hanno potuto afferrare a quella fede, perché hanno visto tutto quello che Gesù ha fatto attraverso l'opera del Cristo nelle loro vite. Y dice que el testimonio que él daba es verdad. Y dice que, y vosotros, dice, y para vosotros también, para que creáis. Debemos de mirar que el testimonio que el Señor dio a través de Juan el Bautista es para que él creyera. Pero ahora esto es para nosotros en este tiempo. E dice che la testimonianza che lui ha dato, l'ha dato affinché le persone credano. E anche oggi noi diamo testimonianza di questo affinché le persone credano in questo tempo. Ahora vamos a ver un poco acerca del ministerio del apóstol Pedro. Adesso andiamo a vedere riguardo al ministero dell'apostolo Pietro. ¿Me escuchan? Sí, pero de momento se cayó todo aquí. Ok, sí. Sí, algo, ok, bien. Continúa entonces, continúe. Adelante. Ok, ahora sí me escuchan. Sí. Diga. Vamos a ver el ministerio del apóstol Pedro. E adesso andiamo a vedere il ministero dell'apostolo Pietro. Hechos 15:7. Andiamo a leggere nel libro di Atti, capitolo 15, versetto 7. Atti, capitolo 15, versetto 7. Ed essendone nata una vivace discussione, Pietro si alzò in piede e disse: Fratelli, voi sapete che dall'inizio Dio scelse tra voi me affinché dalla mia bocca gli stranieri udissero la parola del Vangelo e credessero. Entonces Dios usó de forma precisa al apóstol Pedro en este momento para que pudiese dar el testimonio de que Jesús es el Cristo a los gentiles y para que los gentiles pudiesen creer y para que se pudiesen percatar. Y estos gentiles para este tiempo somos nosotros. E vediamo che Dio ha usato l'apostolo Pietro per testificare che Gesù è il Cristo affinché loro credessero. E vediamo che oggi questi gentili siamo noi, che ci siamo resi conto che abbiamo ricevuto questo messaggio e che abbiamo creduto. Entonces, la única manera de poder creer precisamente es que nosotros oyésemos correctamente el pacto de Dios. Y al estar oyendo continuamente el pacto de Dios, entonces vamos a creer de forma clara y precisa. Ma il fatto che oggi noi abbiamo creduto è stato per aver ascoltato precisamente la parola di Dio, precisamente il patto di Dio per poter crederlo in maniera precisa. Entonces, el pacto de Dios es la palabra de Dios y la palabra de Dios es que Jesús es el Cristo. Y esta es la fe correcta a la cual el mundo todavía no se ha percatado y no la ha recibido. Pero Dios nos ha permitido a nosotros, tanto a ustedes como a nosotros, que nos percatemos. E quindi il patto di Dio è la parola di Dio e la parola di Dio è che Gesù è il Cristo e Dio oggi ci ha permesso di credere il suo patto, la sua parola precisamente e che ci rendiamo conto. Entonces, este pacto es el pacto cumplido de Dios a través de su Hijo.
Quindi questo patto è il patto compiuto da Dio attraverso il suo figlio. Entonces Dios usó a los discípulos para dar cumplimiento a su pacto en sus días y Dios nos está usando a nosotros para cumplir su pacto a través de nosotros en nuestros días. Quindi Dio ha usato i discepoli per compiere il patto nei loro giorni e oggi Dio sta usando noi per compiere il suo patto nei nostri giorni. Entonces, la única manera de que podamos dar a conocer esta gracia maravillosa es teniendo la fe de Jesús en Cristo en nosotros y ser uno con Él, aferrados a un solo pacto. E quindi l'unica maniera di avere questa grazia meravigliosa è credendo nel patto di Dio, Gesù che è il Cristo. Solo così possiamo essere uno con Dio attraverso la fede precisa nel patto. Y esta fe precisa es la que nos va a hacer, nos va a hablar y la única manera donde nos vamos a aferrar. Y al aferrarnos vamos a poder salvar y ser salvos nosotros. E questa è l'unica maniera che possiamo essere salvati e possiamo salvare gli altri, afferrandoci alla fede corretta di credere che Gesù è il Cristo. Entonces vamos a ver un poco acerca del ministerio del apóstol Pablo. E adesso andiamo a vedere un po' riguardo al ministero dell'Apostolo Paolo. Romanos 1:5. E andiamo a leggere in Romani capitolo 1 versetto 5. Romani capitolo 1 versetto 5. Per mezzo del quale abbiamo ricevuto grazia e apostolato, perché si ottenga la obbedienza della fede fra tutti gli stranieri per il suo nome. Entonces fuimos establecidos, o Dios nos permitió que tuviésemos un ministerio con el único objetivo. Dice que creamos que Jesús es el Cristo. E quindi Dio ci ha dato un ministerio con l'unico obiettivo di che crediamo che Gesù è il Cristo. Este ministerio es el ministerio de obediencia. Entonces suceden dos puntos importantes allí. Repita, pastor. Y este es un ministerio, y este es el ministerio, y el ministerio es la obediencia. Y ahí suceden dos puntos importantes. E questo ministero è un ministero di obbedienza. E qui succedono due punti molto importanti. Lo primero, para que creamos el evangelio que Jesús es el Cristo, es esta fe. La prima cosa è che questa fede è affinché crediamo che Gesù è il Cristo. Y lo segundo, para que cumplamos la evangelización mundial con esta fe verdadera. E la seconda cosa è affinché portiamo a compimento la evangelizzazione mondiale con questa fede vera. Entonces, estos dos puntos tienen que estar en nuestra vida. Y estas dos cosas importantes a las cuales debemos de estar aferrados. E quindi questi due punti importanti devono stare nella mia vita e devo essere afferrati a loro. Entonces, la única manera que el apóstol Pablo pudo ejercer su ministerio es estar aferrado a la fe correcta. Quindi l'unica maniera che l'Apostolo Paolo ha potuto compiere il suo ministero è stando afferrato alla fede corretta. Entonces, la única manera que yo debo estar aferrado para cumplir el pacto de la evangelización es estar aferrado a la misma fe que tuvo el apóstol Pablo, a la fe de creer que Jesús es el Cristo. E quindi l'unica maniera che io posso essere afferrato al patto e compiere con l'evangelizzazione mondiale è fare della stessa maniera che ha fatto l'Apostolo Paolo, essere afferrato alla fede di credere che Gesù è il Cristo. Entonces, esta fe debe de estar en mí y esta fe debe de estar en los discípulos para que así todos juntos podamos hacer la evangelización mundial y dar cumplimiento al pacto de Dios. Quindi questa fede deve essere in me e deve essere nei discepoli, perché soltanto così insieme possiamo compiere con il patto fare l'evangelizzazione mondiale. Entonces vamos a ver otro punto más. Y dice, si creemos en Jesús como el Cristo, realmente, ¿cómo creemos nosotros? ¿Cómo estamos llevando nosotros a las personas a esa creencia? Quindi facciamo una domanda: come crediamo noi che Gesù è il Cristo? E come stiamo portando le persone a credere avere questa fede corretta? Juan capítulo 3, versículo 16.
E andiamo a leggere nel libro di Giovanni, capitolo 3, versetto 16. Giovanni, capitolo 3, versetto 16. Perché Dio ha tanto amato il mondo, porque Dios amó tanto al mundo, ese pastor. Así es. Dio ha tanto amato il mondo che ha dato il suo unigenito figlio, affinché chiunque crede in lui non perisca, ma abbia vita eterna. Entonces, si creemos en Jesús como el Cristo, ¿cómo es la forma precisa que Dios nos recomienda? E quindi qual è la maniera precisa che Dio stesso ci raccomanda? Credere che Gesù è il Cristo. Entonces, la evidencia del amor de Dios es la vida en el Evangelio que Jesús es el Cristo. E quindi la evidenza dell'amore di Dio è la vita nel Vangelo che Gesù è il Cristo. Porque de tal manera Dios nos amó. Es que la única manera que Dios demuestra su grande amor no es porque la persona tenga dinero, sino porque le ha dado a su único hijo lo más importante. E quindi in quale maniera Dio ci ha mostrato il suo amore? Non è perché una persona magari abbia tanto soldi, se no perché Dio ha dato a suo unico figlio, che è la cosa più importante. Y la única manera de poder ser salvo es creer en el unigénito Hijo de Dios. Dice, para que todo aquel que en él crea no se pierda, sino que tenga vida eterna. E l'unica maniera di poter essere salvi è credendo nell'unigenito figlio di Dio, e dice che affinché coloro che credano nel figlio di Dio non si perdano, ma abbiano la vita eterna. ¿Y cuál es la vida eterna? Creer que Jesús es el Cristo. ¿Cuál es la fe correcta? Creer que Jesús es el Cristo. ¿Cuál es la salvación correcta? Creer que tengo a Jesús como el Cristo en mi vida. E qual è la vita eterna? Qual è la salvezza corretta? È credere in Gesù che è il Cristo. Qual è la fede corretta? Credere che Gesù che è il Cristo è nella mia vita. En Juan capítulo 6, verso 35. E andiamo a leggere Giovanni capitolo 6, versetto 35. Giovanni capitolo 6, versetto 35. Gesù disse loro: Io sono il pane della vita. Chi viene a me non avrà più fame, e chi crede in me non avrà mai più sete. Entonces nos está hablando de forma clara nuevamente y se expresa él mismo como ese gran yo soy. E qui vediamo che ci sta parlando in maniera chiara e ci sta mostrando a se stesso come questo grande io sono. Pero lo está diciendo de forma muy rápida y de forma muy abierta para que todo aquel crea que Él es el pan de vida y que Él es el que sacia el hambre de la humanidad. Ma sta parlando in forma molto chiara, in forma molto aperta, per fare capire alle persone che solo Lui è il pane di vita, è l'unico che fa saziare la fame della umanità. Noraimi, ¿puede coger ahí para tomar agua? Noraimi o Marisa, por favor, cojan un poquito ahí para tomar agua que me duele la garganta. Ah, la traducción. Voy muy rápido. Sí, sí. Dale. ¿Listo? Ay. Ok. Entonces, estamos hablando de que el único pan de vida es Jesús el Cristo. El gran yo soy es Jesús el Cristo. E quindi stiamo parlando del pane di vita. L'unico pane di vita è Gesù il Cristo. Entonces, viendo todo esto, podemos ver que la única manera de poder aferrarnos de forma precisa al pacto de Dios es a través de Jesús como el Cristo. E quindi vediamo che l'unica maniera precisa di aggrapparsi a questo patto è attraverso di Gesù che è il Cristo. Entonces, miramos aquí otra escritura donde dice Juan 7:38. E quindi guardiamo la scrittura dove dice Giovanni 7:38. Mi dovete dare un secondo che non ce l'ho la Bibbia con me. Si me lo dice, pastore. ¿Cómo? Se me lo dice io lo traduzco. ¿No les escucho?
Juan Sì, che? diciamo, Juan 7. Juan 7:38. E vediamo quello che c'è scritto in Giovanni capitolo 7, versetto 38. Giovanni capitolo 7, versetto 38. Chi crede in me, come ha detto la scrittura, fiumi d'acqua viva sorgeranno dal suo seno. Pero ¿qué nos está diciendo el mismo Señor? Que todos aquellos que creen. Ma che cosa ci sta dicendo Dio? Che tutti coloro che credono. Pero ¿cómo hay que creer? Dice, Però come dobbiamo credere? como dice la Escritura. Dobbiamo credere come dice la scrittura. ¿Cómo dice la Escritura que debemos de creer? E come dice la scrittura che dobbiamo credere? Yo debo de creer que Jesús es el Cristo. La scrittura ci dice che noi dobbiamo credere che Gesù è il Cristo. La única manera de yo creer precisamente en este pacto es que Jesús es el Cristo. E questa è l'unica maniera di io poter credere precisamente in questo patto, credere che Gesù è il Cristo. Para poder creer en este pacto tengo que tener la fe de Jesús el Cristo en mi vida. Ma per poter credere in questo patto devo avere la fede di Gesù il Cristo nella mia vita. Pero cuando dice que de su interior correrán ríos de agua viva, se refiere a la fe de Cristo en mí. E quando dice che dal mio seno sorgeranno fiumi d'acqua viva, questo succede solo quando ho la fede di Gesù il Cristo in me. Y esta es la fe correcta, la cual el mundo todavía no conoce. E questa è la fede corretta, la quale il mondo ancora non conosce. Juan capítulo 11, versículos 25 y 26. Andiamo a leggere Giovanni capitolo 11, versetto 25 e 26. Gesù le disse, io sono la risurrezione e la vita. Chi crede in me, anche se muore, vivrà. E chiunque vive e crede in me, non morirà mai. ¿Credi tú questo? Entonces, el mismo Señor nos está dando esta gran oportunidad y este gran consejo. Quindi lo stesso Signore ci sta dando questa opportunità e questo grande consiglio. ¿Y qué es lo que está diciendo? Yo soy la resurrección. E che cosa ci sta dicendo? Che Lui è la risurrezione. Y dice que Él es la vida y la única manera de poder y de ser resucitado y tener la vida es creer que Jesús es el Cristo. E dice anche che Lui è la vita. E l'unica maniera di poter risuscitare e avere la vita è attraverso di credere che Gesù è il Cristo. ¿Y cómo puedo creer yo esto si no tengo la fe correcta? No lo puedo creer jamás. Ma come posso credere questo se non ho la fede corretta? Se non ho la fede corretta, non lo potrò credere mai. Y los miembros de la iglesia, si no tienen esta fe correcta, tampoco podrán ser salvos ni hacer la evangelización. E i membri della Chiesa, se non hanno questa fede corretta, non potranno essere salvi, non potranno salvare gli altri e non potranno fare la evangelizzazione mondiale. Es que los miembros de la iglesia van por cosas superficiales y terrenales a la iglesia para que el pastor ore por ellos, pero no van por la fe correcta. E oggi vediamo che le persone vanno in chiesa finché i pastori pregano per loro, ma non vanno perché hanno la fede corretta. Yo tengo que amar la fe correcta para poder ser salvo y así salvar al pueblo. Io devo avere la fede corretta per poter essere salvo e poter salvare il popolo. La única manera para poder creerlo eternamente es con la fe de Jesús el Cristo en mi vida. L'unica maniera di poter avere la fede corretta è credendo che Gesù è il Cristo e avendolo nella mia vita. Es que Jesús el Cristo es bastante radical cuando dice que no hay otra manera de ser salvo sino es solamente a través de Él. E Gesù, che è il Cristo, è molto radicale. Lui stesso ha detto che non c'è un'altra maniera di essere salvo se non è attraverso di Lui. Es que no hay otra forma de poder salvar al mundo. Si yo soy pastor, líder o discípulo, no puedo salvar al mundo si no tengo la fe correcta. Ed è perché non c'è un'altra maniera di salvare il mondo. Anche se io sono pastore, discepolo o membro della Chiesa, se non ho la fede corretta non posso salvare il mondo.
Es que Dios te ha entregado un ministerio y te ha entregado un don importante para que lo uses bien. Y a veces y Satanás nos ha hecho utilizarlo mal. Dio ha entregato questo ministero importantissimo, ma per usarlo bene. Ma Satana ha il fatto che i membri della Chiesa lo usano male. Entonces, al usar mal este don o este ministerio, Satanás hace con nosotros lo que quiere. E quindi Satana fa quello che vuole con le persone che usano male questo ministero. Entonces, la única manera de poder tener la fe correcta, de los miembros que tengan una fe correcta, es saber de qué esta fe está en ellos. E quindi l'unica maniera di poter avere la fede corretta è avendo questa fede in noi. Y debemos de nosotros como pastores estar seguros de que la salvación está en mí y está en los discípulos de la membresía de la iglesia. E tutti i pastori che hanno creduto che Gesù è il Cristo devono essere sicuri che questa fede è primamente nel pastore e in tutti i membri della Chiesa. Es que si el pastor no tiene la fe correcta, la membresía tampoco tiene la fe correcta. Ed è che se il pastore non ha la fede corretta, nemmeno i membri della Chiesa hanno la fede corretta. Es que si el pastor no respeta el pacto y lo sigue violando, los miembros de la iglesia también se convierten en transgredores del pacto. Se il pastore non rispetta il patto e continua violando il patto, che è il peccato, anche i membri della Chiesa violano il patto e fanno la stessa cosa che il pastore. Entonces todos serán perdidos. Nadie se podrá salvar si no respetan el pacto de Dios. E così tutti saranno persi. Nessuno potrà essere salvato se non rispetta, se non crede, se non vi dice il patto di Dio. Echémosle un vistazo a lo que dice en el libro de Génesis capítulo 3, donde nos está hablando acerca de Adán y de Eva. E andiamo a vedere quello che dice in Genesi capitolo 3, versicolo, pastor. Génesis capítulo 3, versículo 1 en adelante, pero leamos solamente hasta el versículo 5. Leggiamo Genesi capitolo 3 dal versetto 1 al versetto 5. Il serpente era più astuto di tutti gli animali del campo che Dio il Signore aveva fatti. Esso disse alla donna: come? Dio vi ha detto di non mangiare da nessun albero del giardino? La donna rispose al serpente: del frutto degli alberi del giardino ne possiamo mangiare, ma del frutto dell'albero che è in mezzo al giardino, Dio ha detto: non ne mangiare e non lo toccate, altrimenti morirete. Il serpente disse alla donna: no, non morirete affatto, ma Dio sa che nel giorno che ne mangerete, i vostri occhi si apriranno e sarete come Dio, avendo la conoscenza del bene e del male. Entonces, si los discípulos, si el pastor y los discípulos no tienen el pacto claro, Satanás hace con ellos lo que quiera. E quindi Satana fa quello che vuole con i pastori e i discepoli che non hanno il patto chiaro. Entonces, en el versículo 6 del mismo libro de Génesis 3 dice: En el capitolo 3, sempre del Genesi, versetto 6, dice: la donna osservò che l'albero era buono per nutrirsi, che era bello da vedere, che l'albero era desiderabile per acquistare conoscenza. Prese del frutto, ne mangiò e ne diede anche a suo marito, che era con lei, ed egli ne mangiò. Entonces, vemos claramente que tanto Eva como Adán no tenían el pacto claro y no se habían aferrado de forma precisa a la fe de creer que Jesús era el Cristo. Vediamo che tanto Adamo come Eva non conoscevano chiaramente il patto e non si sono afferrati alla fede corretta di credere che Gesù è il Cristo. Entonces, si no tenemos esta fe correcta, estamos perdidos y estamos llevando al mundo a un despeñadero eterno. E quindi se non abbiamo questa fede corretta, siamo persi noi e stiamo portando alla perdizione a tante persone. Entonces, dice la Biblia que la única manera de poder creer, como lo vemos aquí en Juan 14, el capítulo 11, versículo 25 y 26, es creer eternamente. Quindi dice la Bibbia che l'unica maniera nella che possiamo essere salvi è credere, come dice in Giovanni capitolo 14, ¿qué, pastor? Entonces, este pacto de Dios debe de ser cumplido. Pastor. Dígame. Juan 14, ¿qué? No, capítulo 11, versículo 25 al 26, el versículo que estamos viendo.
Quindi vediamo chiaramente quello che ci dice Giovanni 11, capitolo 25 e 26. Ok, pero si quiere anexar algo, ahí en Juan 14 puede escribir Juan 14, 6, que es lo mismo. Ok, Ok. y puede leerlo, por favor. Giovanni, Juan 14, 6. Ok, E andiamo a leggere Giovanni 14, 6. Gesù gli disse, io sono la via, la verità e la vita. Nessuno viene al Padre se no per mezzo di me. es que la única manera de poder llegar al Padre es con la fe correcta de que Jesús es el Cristo. Ed è perché l'unica maniera di poter arrivare al Padre è con la fede corretta di credere che Gesù è il Cristo. Y la fe de que Jesús es el Cristo debe de estar en mi vida para yo así poder ser salvo. E per poter essere salvato, la fede di credere che Gesù è il Cristo deve stare nella mia vita. Juan 12, 46 nos dice lo siguiente. Giovanni capitolo 12, versetto 46. Io sono venuto come luce nel mondo affinché chiunque crede in me non rimanga nelle tenebre. Es que la única manera de poder estar en luz y no estar en tiniebla es con la fe correcta. L'unica maniera di poter stare nella luce e non rimanere nelle tenebre è avendo la fede corretta. Ya que Satanás ha oscurecido el evangelio a la gente y por tal razón el mundo está en oscuridad total. Satana ha intenebrito il Vangelo nelle persone e quindi tutto il mondo è in tenebre totale. Y al estar en tiniebla, las personas no se percatan del evangelio correcto que Jesús es el Cristo. E visto che le persone sono nelle tenebre, non si rendono conto del Vangelo corretto che è Gesù il Cristo. Pero debemos de orar sin parar, sin cesar, para que la fe correcta llegue a nuestro corazón y a nuestra vida. Ma dobbiamo pregare senza fermarci mai affinché la fede corretta arriva nel nostro cuore e nella nostra vita. Para así poder ser luz en medio de tanta oscuridad y ser luz a las personas que están perdidas. E così poter essere la luce alle persone che sono nelle tenebre. Entonces, lo que nos dice la escritura es que hay que creer correctamente para no estar en las tinieblas. E ci dice chiaramente la scrittura che dobbiamo credere correttamente per non rimanere nelle tenebre. Juan capítulo 14, versículo 12. E andiamo a leggere Giovanni capitolo 14, versetto 12. In verità vi dico che chi crede in me farà anche egli le opere che faccio io e ne farà di maggiori perché io me ne vado al Padre. Es que la única manera de hacer una obra grande y perfecta es la evangelización mundial en nuestros días. E questa opera grande che ci parla qua è l'evangelizzazione mondiale nei nostri giorni. Es que el Señor nos ha dejado esto tan importante para que nosotros lo podamos cumplir y esto es el pacto. E questa è l'opera più grande e perfetta e il Signore ci ha lasciato molto chiaro questa opera affinché noi possiamo compierla e questo è il patto. Entonces, si este pacto no es cumplido en nuestra vida, entonces no podemos ser salvos. E se questo patto non è compiuto nella nostra vita, allora non possiamo essere salvati. Es que el que cree en Jesús como el Cristo, como dice la Escritura, de su interior correrán ríos de agua viva. Perché soltanto coloro che credono che Gesù è il Cristo, come dice la Scrittura, dal suo seno correranno fiumi d'acqua viva. Entonces, dice que haremos cosas mayores porque el Señor va al Padre, pero ¿qué es lo mayor que podemos hacer? Dice chiaramente che noi faremo cose maggiori perché il Signore Gesù il Cristo va al Padre. Ma che cose sono queste cose maggiori che possiamo fare? Pensemos muy bien en esta palabra. ¿Qué es lo mayor que yo puedo hacer? ¿Acaso poder hacer algo mayor que lo que hizo Jesús el Cristo? Pensiamo molto bene in questa parola. Che cosa è quello maggiore che io potrò fare? Sarà che posso fare cose maggiori di quello che ha fatto Gesù il Cristo? Ya que Él es el Hijo de Dios perfecto. Visto che Lui è il Figlio di Dio perfetto. La obra grande que yo puedo hacer en este mundo, en este momento, es, primero, cumplir el pacto de Dios en mi vida y segundo, cumplir la evangelización mundial en nuestros días. En mis días, acabar con la evangelización mundial para así esperar su regreso.
E questa opera maggiore che io posso fare ai tempi di oggi, prima di tutto, è compiere il patto nella mia vita e dopo è anche fare la evangelizzazione mondiale, perché solo così potremo preparare il ritorno del nostro Gesù, che è il Cristo, nei nostri giorni. En Primera de Juan capítulo 5, versículo 1. In Prima Giovanni capitolo 5, versetto 1. Prima Giovanni capitolo 5, versetto 1. Chiunque crede che Gesù è il Cristo è nato da Dio, e chiunque ama colui che ha generato, ama anche chi è stato da lui generato. Es que realmente estamos engendrados por Jesús el Cristo con la fe correcta. È che solamente siamo generati da Gesù, che è il Cristo, quando abbiamo la fede corretta. Entonces, para poder ser hijo de Dios es creer y tener esta fe correcta en mi vida, en mi corazón, y poderla dar a conocer, dar el testimonio correcto. E quindi l'unica maniera di poter essere veramente figlio di Dio è attraverso di credere che Gesù è il Cristo e così dare questo testimonio corretto agli altri. Y este testimonio es el que me puede llevar directamente hasta el Padre. E questa testimonianza è quella che mi può portare direttamente al Padre. Porque soy nacido de Dios a través de la fe de Jesús el Cristo. Perché sono nato da Dio, però questo è successo attraverso la fede di credere che Gesù è il Cristo. Entonces soy engendrado por Él y por ende soy hijo de Dios. Quindi sono generato da Dio e quindi sono suo figlio. Primera de Juan capítulo 5, versículo 5. Prima Giovanni capitolo 5, versetto 5. Prima Giovanni capitolo 5, versetto 5. Chi è che vince il mondo se non colui che crede che Gesù è il figlio di Dio? Entonces la única manera para poder vencer y tener victoria es creer que Jesús es el Cristo, el Hijo de Dios. E quindi l'unica maniera per poter vincere e poter avere vittoria è credere che Gesù è il Cristo, il figlio di Dio. Entonces este Hijo del Dios viviente tiene que estar en mi vida. Quindi questo figlio del Dio vivente deve stare nella mia vita. Entonces, para poder vencer el mundo tengo que tener la fe correcta y tener el pacto correcto. E per poter vincere il mondo devo avere la fede corretta e credere nel patto corretto. Y el pacto correcto es que Jesús es el Cristo. E il patto corretto è che Gesù è il Cristo. Y los pastores todos en el mundo deben de tener este pacto para poder así acelerar el regreso del Señor. E tutti i pastori del mondo dovrebbero avere questo patto, perché questa è l'unica maniera di poter accelerare il ritorno del nostro Signore. El Señor le dijo a los discípulos que vendrían sus días, pero ellos murieron y no regresó el Señor. ¿Será que mintió? Il Signore ha detto ai suoi discepoli che Lui sarebbe ritornato nei suoi giorni, ma i discepoli sono morti e Lui non è ritornato. Sarà che ha detto una bugia? El Señor no mintió. Lo que pasa es que nos dio esta oportunidad a nosotros también para nosotros aferrarnos al pacto. Ellos murieron cumpliendo el pacto. Il Signore non ha mentito, soltanto ci ha dato questa opportunità anche a noi, perché noi possiamo compiere il patto. Y si nosotros nos aferramos de forma precisa, hoy podemos cumplir la evangelización mundial. E se noi ci afferriamo in maniera precisa e possiamo oggi compiere con l'evangelizzazione mondiale. Es que en el mundo hay muchas iglesias grandes y pastores muy relevantes. Nel mondo ci sono tante grandi chiese e rilevanti pastori. Pero ellos no están cumpliendo el pacto de Dios. Però loro non stanno a compiere il patto di Dio. Ellos están viviendo para su propio vientre, para su propio beneficio, para su propio plan. Tutti stanno a vivere per i suoi propri benefici. Y no han querido aferrarse a la fe correcta. E non hanno voluto afferrarsi alla fede corretta. Y si no nos aferramos a la fe correcta, entonces este pacto de Dios no puede ser preciso en la vida del pastor. E se non ci afferriamo alla fede corretta, allora questo patto preciso non può essere preciso nella vita di un pastore. Entonces el pastor necesita creer precisamente el pacto. Il pastore ha bisogno di credere precisamente nel patto. Y para poder vencer al mundo se necesita la fe correcta.
E per poter vincere al mondo c'è bisogno di avere la fede corretta. Y así aceleraremos juntos la venida del Señor en nuestros días y veremos ese regreso. E questa è l'unica maniera di accelerare la venuta del Signore nei nostri giorni e poter vedere il suo ritorno. La fe de creer en Jesús como el Cristo, ¿cómo está en tu vida? E come sta nella tua vita la fede di credere in Gesù come il Cristo? Vamos a mirar aquí en Lucas capítulo 18, versículo 8. Andiamo a leggere nel libro di Luca, capitolo 18, versetto 18:8. Sí. Capitolo 18, versetto 8. Luca, capitolo 18, versetto 8. Io vi dico che renderà giustizia con prontezza, ma quando il figlio dell'uomo verrà, troverà la fede sulla terra? Entonces, preguntémonos a nosotros mismos, Quindi domandiamoci a noi stessi, ¿cómo está mi fe para ese momento cuando el Señor venga en mis días? io avrò la fede corretta per il giorno che verrà il Signore? ¿Estará la fe de Jesús el Cristo en mi vida o estará mi fe gobernándome? E starà veramente la fede di Gesù il Cristo nella mia vita o ci sarà la mia fede che governa la mia vita? Entonces, en Lucas 18, 8, ¿qué es lo que nos está diciendo? Que cuando venga el Hijo de Dios, cuando venga Jesús el Cristo por segunda vez, ¿hallará esta fe en mí? E quindi che ci sta dicendo Luca 18:8? Che quando il figlio di Dio, Gesù il Cristo, tornerà un'altra volta, troverà la fede giusta in me? ¿O estará mi fe gobernando? ¿O estará la fe de Él gobernándome? O ci sarà la mia fede governando la mia vita o sarà la fede di Lui governando la mia vita? Yo les aconsejo que permitan que la fe de Jesús el Cristo gobierne su vida y que gobierne su fe, para que entonces la fe de Jesús el Cristo, cuando Él regrese, podamos ser levantados. Il mio consiglio è che non sia la vostra fede a governare la vostra vita, ma che sia la fede in Gesù come il Cristo che governi la vostra vita, perché così quando Lui ritorni possiamo andare con Lui. La salvación consta en guardar esta fe y este pacto. La salvezza è dentro guardare questa fede, questo patto. Y la fe es la fe de Dios en mi vida, la fe de su Hijo en mi vida, la fe de Jesús el Cristo. E la fede corretta, la vera fede, è la fede nel Figlio, nella mia vita, la fede in Gesù il Cristo. Entonces dice que cuando venga el Hijo del Hombre, hablando de Jesús el Cristo, hallará en mí su fe. E quindi sta domandando se quando verrà il figlio dell'uomo ci parla qui di Gesù che è il Cristo, e domanda, troverà la fede in Lui, in me? Entonces, preguntémonos a nosotros mismos y no por cuestionar, ¿qué tan grande es mi fe para poder ser salvo? E quindi domandiamoci noi stessi, che tan grande è la mia fede per poter essere salvato? Mi fe no me salva. La única manera de ser salvo es con la fe de su Hijo puesta en mí y de yo abrazar esa grande fe. La mia propria fede non mi salva. L'unica fede che mi salva è la fede di credere in Gesù che è il Cristo e che questa fede sia in me. Juan capítulo 6, versículo 29. Giovanni capitolo 6, versetto 29. Giovanni capitolo 6, versetto 29. Gesù rispose loro, questa è l'opera di Dio, che crediate in colui che Egli ha mandato. Entonces está más clarito. ¿Cuál es la obra que Dios demanda? Que se crea correctamente que Jesús es el Cristo y este es el pacto de Dios. Quindi qui lo vediamo molto chiaro. Qual è la vera opera di Dio? Che crediamo che Gesù è il Cristo. Gesù è il Cristo è colui che Dio ha mandato. Esta es la obra perfecta. Este es el pacto perfecto y este es el Dios perfecto. Jesús es el Cristo. Questo è il patto perfetto, l'opera perfetta, Gesù che è il Cristo. Entonces, ¿qué es lo que dijo Jesús? Que creamos en su obra, en la obra de Dios. Y la obra de Dios es la que Él envió a su Santo Hijo. E quindi che cosa ci ha detto qui Gesù? Che crediamo nella opera di Dio. E la opera di Dio è colui che Dio ha mandato, suo Santo Figlio. Entonces,
La única manera de estar correctamente aferrado a la fe es la fe de su Hijo en mí. Nuevamente lo recalco. E quindi l'unica maniera di poter avere la fede corretta è avere la fede del figlio in me. Romanos capítulo 10, versículo 17. Andiamo a vedere in Romani capitolo 10, versetto 17. Romani capitolo 10, versetto 17. Così la fede viene da ciò che si ascolta, e ciò che si ascolta viene dalla parola del Cristo. Entonces, ¿qué es lo que debe de estar escuchando mi corazón? Quindi che cosa deve stare ascoltando il mio cuore? ¿Qué es lo que debe de estar escuchando mis oídos, viendo mis ojos? Che cosa deve stare ascoltando miei uditi, miei occhi? La Biblia nos dice que es la fe correcta. La Bibbia ci dice che quello che devo ascoltare e vedere è la fede corretta. Y la fe correcta es oír la palabra de Dios. Y la palabra de Dios es que Jesús es el Cristo. E la fede corretta è udire la parola di Dio. E la parola di Dio è Gesù, il Cristo. Si no escucho continuamente la palabra de Dios, que Jesús es el Cristo, entonces Satanás, como hizo con Adán, puede colocar otra palabra. Se io non ascolto precisamente la parola di Dio, che Gesù è il Cristo, allora Satana fa quello che ha fatto con Adamo ed Eva, ha messo un'altra parola. Y si oigo no la voz de Dios y oigo la voz de Satanás pensando que es la voz de Dios, entonces no puedo ser salvo porque no es la fe correcta. E se ascolto la voce di Satana pensando che è la voce di Dio, allora non potrò essere salvato perché non ho la fede corretta. Hoy hay muchas voces que se están dando en el mundo y piensan que es la voz de Dios. Oggi ci sono tante voci essendo annunciate nel mondo e tutti pensano che è la voce di Dio. Pero esa voz no la va a reconocer Dios. Però questa voce Dio non la riconoscerà. Entonces, ¿qué es lo que dice el Señor en el último tiempo? Aquel día me dirán, Señor, Señor, pero Él dirá, yo no los conozco. E quindi che diranno tante persone a Dio nell'ultimo tempo? Dio dice che tanti gli diranno Signore, Signore, ma Lui risponderà, io non vi conosco. Pero ¿por qué no lo conozcan? Porque no Ma oyen la perché non li palabra. conosce? Porque no oyen su palabra. Non li conosce perché loro non ascoltano la sua parola. ¿Y cuál es la palabra de Dios? Es que Jesús es el Cristo. E qual è la parola di Dio? È che Gesù è il Cristo. Yo debo de oír correctamente el evangelio de que Jesús es el Cristo para poder tener clara la fe de creer que Jesús es el Cristo. Io devo ascoltare precisamente il Vangelo che Gesù è il Cristo per poter avere la fede corretta in Gesù come il Cristo. Efesios capítulos 4:13 nos dice, En Efesini capitolo 4, versetto 13. Efesini capitolo 4, versetto 13. Fino a che tutti raggiungano alla unità della fede e della piena conoscenza del Figlio di Dio, allo stato di uomini fatti all'altezza della statura perfetta del Cristo. entonces el apóstol Pablo le recomienda a los hermanos allí en Éfeso E qui vediamo l'Apostolo Paolo facendo una raccomandazione ai fratelli in Efeso, que todos tienen que llegar a la unidad de la fe. che tutti devono raggiungere la unità della fede. ¿Y cuál es la unidad de la fe? E qual è la unità della fede? La unidad de la fe es la que tiene el Hijo con el Padre y el Padre con el Hijo, que sean uno. La unità nella fede è quella che hanno il figlio con il padre e il padre con il figlio, che siano uno. ¿Y cómo son uno? Con la fe correcta. E come si può essere uno? Avendo la fede corretta. ¿Y cómo soy uno con el Padre y con el Hijo? Con la fe del Hijo de Dios en mi vida, que Jesús es el Cristo. E come posso essere uno con il padre e con il figlio? Con la fede del figlio di Dio nella mia vita, la fede nel credere che Gesù è il Cristo. Entonces dice, hasta que todos lleguen a la unidad de la fe, para que todos seamos uno, la unidad de la fe. La única manera de poder tener la salvación es tener esta unidad en uno.
E quindi dice che finché raggiungano la unità della fede, l'unica maniera di avere la salvezza è avere questa unità in uno. Y esta es la fe la cual está demandando el Padre y la cual demanda el Hijo, la fe de su Hijo en nosotros. E questa è la fede che chiede il Padre, che chiede il Figlio, la fede nel Figlio in noi. Para poder ser entonces y llegar a la estatura de la plenitud del Hijo de Dios. Dice che per poter arrivare alla statura perfetta del Figlio di Dio. Y poder llegar al varón perfecto. E poter arrivare a essere l'uomo perfetto. Porque de forma perfecta se da el pacto. Pero si no somos de forma perfecta, entonces tampoco seremos el varón perfecto que Dios quiere. Perché il patto è perfetto e se non siamo afferrati al patto perfetto non saremo nemmeno uomini perfetti che Dio vuole. Entonces el pacto de Dios es que Jesús es el Cristo. La fe que Dios nos está pidiendo para salvarnos es la fe de su Hijo, que Jesús es el Cristo. E quindi il patto di Dio è che Gesù è il Cristo e la fede che Dio ci sta chiedendo per poter essere salvati è la fede nel credere che Gesù è il Cristo. Y esta es la gracia de Dios para todo el mundo y para todo aquel que oye y se aferra al pacto correctamente. E questa è la grazia di Dio per tutti coloro che ascoltano e si afferrano al patto correttamente. Entonces, esta fe correctamente es la que permite que Dios nos esté demandando y con esta fe correcta, entonces nosotros podemos ser salvos. E soltanto con questa fede corretta che Dio ci chiede potremo essere salvati. Y entonces podremos ser usados por el Señor hasta el final y poder salvar a las personas que están a nuestro alrededor. E così potremo essere salvi noi e potremo aiutare le persone che sono intorno a noi e possiamo essere afferrati a questa fede fino alla fine. Entonces, la fe correcta que Dios nos está pidiendo en nuestra vida es la fe de su Hijo en nosotros. Así que todos a una podamos desear y anhelar la fe del Cristo en nosotros. Dio ci sta chiedendo la fede corretta e questa fede corretta è credere che Gesù è il Cristo e che noi possiamo anelare avere la fede corretta in noi. Así que para todos en esta mesa de trabajo, Jesús el Cristo, ferviente, fluyente en mi vida. Maranata para todos. Grazie a tutti quelli che sono stati oggi in questa riunione e afferriamoci a credere che Gesù è il Cristo fervientemente, ardentemente. Maranata per tutti. Amén. Gracias, Pastor Higley. Grazie, Pastore Gigli. Desde Arauca, Colombia. Di Arauca, Colombia. Y agradecemos al Señor por cada uno de ustedes que ha estado hasta este momento en la conferencia, en la reunión. E ringraziamo a Dio per ognuno di voi che è rimasto fino a questo momento in questa riunione. Y ok, bastante tiempo ha hablado el pastor Higley acerca de lo que es el Evangelio original de la Biblia. E il pastore Gigli ci ha parlato abbastanza tempo riguardo a che cosa è il Vangelo originale della Bibbia. Ahora nos gustaría también escuchar al hermano Rocco y al hermano Salvatore Lodi con respecto a la vida que han cobrado hoy. Adesso ci piacerebbe ascoltare anche al fratello Salvatore e al fratello Rocco riguardo alla vita che avete ricevuto oggi. Cominciamo dal fratello Salvatore. Pace a tutti, fratelli. Passa a todos. Questa sera un messaggio che mi è arrivato chiaro è quello che adesso condividerò con voi. Esta noche un mensaje que me llegó muy claro es este que ahora compartiré con ustedes. Abbiamo parlato dell'importanza di aggrapparsi alla fede vera, che Gesù è il Cristo. Y hablábamos de la importancia de agarrarnos de la fe verdadera que Jesús es el Cristo. In Italia la religione di Stato è il cattolicesimo romano.
En Italia la religión del Estado es el catolicismo romano. Tutti si professano cristiani, Todos se confiesan ser cristianos, ma veramente capiscono cosa vuol dire essere cristiano, cioè seguaci di Cristo. pero verdaderamente han entendido qué cosa es ser cristiano, o sea, seguidores del Cristo. Un versetto che abbiamo letto questa sera parlava della risurrezione di Lazzaro. Un versículo que leímos esta noche nos hablaba de la resurrección de Lázaro. Noi abbiamo letto Giovanni, capitolo 11, abbiamo letto il versetto 15 del capitolo 11 di Giovanni. Y leímos esta noche en Juan, capítulo 11, verso 15 de Juan. Dove Gesù dice: per voi mi rallegro di non essere stato là finché crediate, ma ora andiamo da lui. Allora Tommaso, noi abbiamo letto il verso 15, ma il verso 16 è quello che mi ha dato una risposta, perché Tommaso, uno dei 12, dice così: allora Tommaso, detto Didimo, disse ai condiscepoli: andiamo anche noi per morire con lui? Dice que esta noche nosotros leímos el capítulo 11, versículo 15, pero realmente lo que a él le dio la respuesta fue el versículo 16, donde Tomaso, llamado Dídimo, le dijo a los discípulos: ¿vamos también nosotros para morir con él? Chi conosce il testo sa che poco prima volevano uccidere Gesù e Gesù doveva ritornare là dove volevano ucciderlo. Quien conoce el texto sabe que a Jesús lo querían matar y Jesús quería regresar allá donde lo querían matar. Ma Tommaso credeva di seguire un Gesù e seguendo Gesù credeva di poter rischiare la vita. Pero este Tomaso creía en Jesús. ¿En qué Jesús creía? Porque creía que creyendo en este Jesús podía costarle la vida. Il messaggio che arriva a noi discepoli oggi, stasera, è arrivato al mio cuore in particolare. El mensaje que llegó a nosotros los discípulos esta noche y a mi corazón en particular è che se noi seguiamo Gesù pensando che il Dio non si curi della nostra vita terrena, es que si nosotros no creemos en Jesús pensando que Dios nos cuida en nuestra vida terrenal, non abbiamo capito che Gesù che seguiamo è il Cristo. entonces no entendemos que este Jesús que seguimos es el Cristo. E come possiamo credere che Dio si prenderà cura della nostra vita eterna allora? ¿Y cómo podemos creer que Dios nos cuidará eternamente? Amen. Vabbè, amen, basta così. Amén. Basta así. Gracias, pastor, hermano Salvatore Lodi. Gracias, Pastore Salvatore Lodi. Dio lo gloria. Hemos visto la Quello gracia che de dobbiamo Dios fare en è tu vida. credere che Gesù è il Cristo. Solo così tutto è risolto. Amen. Hermano, fratello Rocco Avinante, adesso per favore se ci condivide lei quello che ha ricevuto questa sera, lo ascoltiamo e le faccio la traduzione in spagnolo. Io non voglio e non posso aggiungere niente a quello che sia stato detto, perché è la verità, la sacrosanta verità. Yo no puedo decir nada de todo esto que se ha dicho, porque todo esto que ha dicho es la verdad. Ho l'onore di essere tra di voi, questo mi dico grazie a tutti quanti voi. Para mí ha sido un honor estar entre ustedes hoy y la única cosa que puedo decir es gracias a todos ustedes. Ho avuto l'onore di conoscere dei pastori che sono veramente figli di Dio, no? E il primo pastore, di cui non ricordo il nome, ha scavato una piaga che nel popolo, insomma nel regno di Dio, no? Cioè il regno di Dio, se si può chiamare così.
diciamo, quando parlava di Geremia, capitolo 2, no? Versetto 13, dove dice: il mio popolo infatti ha commesso due mali, ha abbandonato a me la sorgente d'acqua viva e si è scavato le cisterne screpolate che non tengono acqua, che non tengono proprio per niente acqua, che perdono acqua da tutte le parti. Y a mí hay un pastor que yo conocí que hizo una herida, si se puede decir, en el reino de Dios, que no creo que sea el reino de Dios, y me tocó grandemente Jeremías capítulo 3, donde dice que el pueblo ha hecho me han abandonado a mí, sorgente de agua viva, y han excavado cisternas que no tienen el agua. Y dice él que son cisternas que no tienen para nada el agua. È il nostro nemico eterno, no? Diciamo che sta facendo strage, come un leone ruggente, sta facendo strage mettendo brutte informazioni nei figli di Dio, mettendo in tutto il popolo cristiano, cattolico, in tutto. Diciamo già dall'inizio, no? Difatti, diciamo, tanti dicono io sono salvato per grazia, ma è una falsità. È una falsità perché tutti quanti si collano in questo, no? Allora io sono stato salvato per grazia, posso fare quello che voglio. No, no, no assolutamente. Perché se vediamo in Genesi, ad Adamo ed Eva, ¿no? Y vemos que hoy el pueblo de Dios está dando información falsa y vemos que mucha gente dice, yo soy salvado por gracia y puedo hacer lo que me dé la gana. Pero si vemos en Génesis, non ricordo esattamente, insomma, il capitolo, il versetto, perché non mi memorizzo mai, non perché lo faccio apposta, no? Ma non ci ho mai badato, ecco. Diciamo dove parla di Adamo ed Eva, no? Del peccato che hanno fatto, no? Loro erano nell'Eden, erano in paradiso, erano con Dio, con Gesù, con il nostro Dio Padre Celeste, no? Ma cosa erano salvati anche loro erano salvati per grazia. Però Dio ci ha dato la libertà di scegliere tra il bene e il male, no? E loro cosa hanno fatto? Hanno scelto il male. Si vemos en el Génesis, nos habla claramente que Adán y Eva estaban en el paraíso, en la presencia de Dios, pero Dios les dio, ellos también eran salvados por gracia, y Dios les dio el libre albedrío para que escogieran entre el bien y el mal, pero ellos escogieron el mal. E quindi cosa succede, no? Che disubbidendo a Dio hanno perso la grazia e quindi ritornati a salvati per grazia. Sì, siamo salvati per grazia, però come diceva il pastore, il primo pastore che abbiamo ascoltato, di cui non ricordo il nome, no? Siamo salvati per grazia, però se siamo fedeli a Lui fino all'ultimo, altrimenti dirà, non ricordo bene le parole, io non vi conosco, andate via da me. Y claramente Adán y Eva eran salvados por gracia y nosotros también hoy somos salvados por gracia, pero tenemos que creer precisamente como nos dice el pastor, porque si no el Señor va a decir, aléjense de mí, yo no lo conozco. Diciamo che tutti quanti sono falso, no? Perché tutti quanti si cullano, tutti quanti credono delle cose impossibili, ma non è così, assolutamente no. La parola che lui dice, il nostro Signore Gesù, no? Che gli eletti saranno pochi. Io speravo, credevo, un po' di tempo fa, tantissimo tempo fa, che lui potesse allargare, insomma, questi pochi eletti, no? Speravo nel mio cuore, come spera anche tantissimo il nostro Signore Gesù, no? Di poter allargare questi pochi eletti che entreranno nel suo regno, no? Con questo voglio dire che lui ha stabilito un patto con noi, no? Se andiamo, non ricordo dove, penso sempre in Genesi, qualcosa del genere, dove parla del patto che ha stabilito con noi, no? Dove dice... Genesi capitolo 2, versetto 17.
ok. Dove dice, dove parla del patto che è stabilito con noi, no? Dove dice che quando vedrete l'arco del cielo, quando vedete l'arco del cielo, io mi ricorderò sempre del patto che ho fatto con voi. Está hablando del pacto que ha fatto con Noé. Ok. Entonces dice que él está hablando del pacto que Dios hizo con Noé. Que Dios se recordará del pacto cuando verá el agua en el cielo. E questo arco che cos'è? Non è arco che è arcobaleno, no? Che lo vediamo tutti i giorni. Magari dei giorni sì, dei giorni no, ma in tanti posti della terra c'è sempre l'arcobaleno, no? A seconda del tempo, della pioggia, dell'umidità del tempo, eccetera, eccetera, no? Ma l'arcobaleno c'è sempre al tempo, cioè, quindi noi possiamo vedere la conferma che c'è sempre con il nostro Signore Gesù, con il nostro Dio, no? Y aquí vemos que esta agua en la que se hace el arco iris, el arco iris se hace con agua, con viento y agua. Y aquí vemos claramente que el pacto de nuestro Señor Jesús el Cristo, el agua viva. E quindi no, con questo voglio dire che il nostro Signore Gesù vuole mantenere a tutti i costi la sua parola, no? Il patto che ha fatto con noi, di non portare distruzione e di portarci tutti quanti nel suo regno, no? Y aquí vemos que nuestro Señor Jesús, Jesús el Cristo, quiere hacer el pacto con nosotros evidente para que nosotros podamos entrar en su reino. Ma se noi non siamo degni, Lui come ci potrà fare entrare nel suo regno? Pero si nosotros no somos dignos, Él cómo nos va a hacer entrar en su reino. Mana, amén, Kenia. Che se noi siamo peccatori, Amén, grazie fratello Rocco. Grazie per quello che ha condiviso con noi. Perché non si ascolta molto bene, si sente a tratti. Posso continuare? Si sente a tratti. Ah, ok. Quindi con questo qui voglio dire che il nostro Signore Gesù ci vuole fra Lui, no? Però se noi siamo peccatori, come possiamo entrare nel suo regno? Y aquí nos dice que nuestro Señor Jesús el Cristo nos quiere con Él, pero ¿cómo podremos estar con Él en su reino si somos pecadores? Ecco, bravissimo. Fratello Rocco, possiamo stare nel suo regno soltanto se crediamo che Gesù è il Cristo. Questa è l'unica maniera di stare nel suo regno, l'unica maniera di non essere più peccatori, perché credendo che Gesù è il Cristo, crediamo che Lui ha risolto il problema del peccato, il problema di Satana e la separazione da Dio, e solo così possiamo stare con Dio ed essere uno con il Figlio e il Padre come loro sono uno. Amen. Gloria a Dio. Grazie per il suo intervento. Ok, grazie a voi. Pastor. Gracias al hermano Rocco, al hermano Salvatore que han estado aquí con nosotros y han compartido. Grazie fratello Rocco e fratello Salvatore che siete stati con noi fino alla fine a condividere questo messaggio. Sí, sería importante saber si ellos desean nuevamente estar en una conexión para profundizar un poco más acerca de lo que es el Evangelio original de la Biblia. Per noi è molto importante sapere se voi siete d'accordo a continuare a approfondire con il Vangelo originale della Bibbia e così metterci d'accordo per altre lezioni. Salvatore, io so che il mercoledì mi sa che non puoi, vero? Finché Dio vuole. Quando Dio vorrà, tu potrai anche il mercoledì. Salvatore, quindi poi fino adesso poi il venerdì. Il venerdì sì. Il venerdì sì. E altri giorni della settimana non puoi, noi possiamo spostare. Per un degno noi facciamo qualsiasi cosa, perché questo è il nostro compito. Sì, gli altri giorni è possibile. Per il momento sì. Tipo martedì, potresti? Martedì e venerdì? Martedì e venerdì. Comunque ci aggiorniamo, ok. E voi, fratello Rocco, lei sarebbe disponibile a partecipare in altre riunioni? Certo.
Sì. Gloria a Dio. Questa è la risposta in degno. Gloria a Dio per la vostra vita. Amén, pastor. Sí, están de acuerdo. Después tenemos que ver cómo organizamos los martes hoy día con el hermano Salvatore, porque él no puede por el momento, solo el viernes, y buscamos que otro día acomodarle. Muy bien, sí. Indícale que entonces en su momento se les va a enviar pues la información para una vez que coordinemos la fecha, la agenda. A ambos, ¿oíste? Tanto al hermano Rocco como a E quindi Salvatore. vi manterremo informati, fratelli, quando coordineremo la prima riunione. Ok. Ok, pastor. Bien, bien. Vamos a orar. Vamos a orar para che seamos despedidos del E quindi movimiento de la preghiamo palabra de adesso hoy. al pastore Salvatore Lodi se ci può prestare in preghiera e così ci salutiamo. Prego io. Gloria al tuo nome, Sì. Signore. Benedetto sei Gesù, gloria a te. Dio altissimo, Padre nostro, ti diciamo grazie in questa sera per l'onore che abbiamo avuto di ascoltare la tua parola, Signore. Ti ringraziamo per questi servi che si adoperano per il messaggio prezioso della salvezza, del Vangelo, Signore, e che proclamano Gesù, il tuo figliuolo, come Cristo e Salvatore dell'umanità, Signore. Ti preghiamo, Signore, di continuare a benedire i loro cuori, di mettere nuove forze, Signore, e che sgorghi sempre acqua viva da questi tuoi servi, Signore, perché possa arrivare, Signore Dio, a quante anime sono assetate in questo mondo, Signore. Continua a servirti anche di noi che abbiamo ascoltato, perché possiamo contribuire insieme alla diffusione del messaggio prezioso dell'Evangelo, Signore. Proclamare Gesù come il Cristo, non come una figura storica, non come un personaggio qualsiasi, ma come il Figlio di Dio, la parola fatta carne, colui che ha pagato il prezzo della nostra vita eterna. Ungi i nostri cuori, le nostre menti, Signore, e portaci avanti in questa vita terrena, Signore. Ogni altro bisogno lo mettiamo nelle tue mani, Signore. Prenditi cura delle nostre famiglie, Signore, gli ammalati che ci sono davanti, Signore. Stendi la tua mano, consola i loro cuori, Signore. Donagli nuove forze e se piace a te guarisci, Signore. Continua a manifestare la tua gloria in mezzo al tuo popolo, Signore. E rimani con noi, continua a cibare i nostri cuori rimanenti di questa serata e ti ripreghiamo per ogni cosa nel nome di Gesù, il Cristo, il tuo figliolo, benedetto in eterno. Amen. Gloria a te. Amen. Amen. Grazie Salvatore, grazie Fratello Rocco, gloria a Dio per le vostre vite, grazie per essere qui. Nella nostra fede di credere che Gesù è il Cristo e tornerà nei nostri giorni, vi salutiamo. Maranata. Pace. Jesús es el Cristo. Bye bye. Maranata. Gesù è il Cristo, Maranata. Maranata, Jesús es el Cristo. Gracias España, gracias Perú, gracias Perú, España, Italia, Colombia. Gracias por estar ahí en la sala. Gloria, pace, fratelli. Gracias, Pastor Hickley, gracias por compartirnos el mensaje. Vale, Jesús es el Cristo, Maranata. Amén. Pace. Pace. Maranata, Pastor Salvatore. Pace, fratello. Pastor, Jesús es el Cristo. hermano Rocco, bye bye. Y por el mensaje. Hermano Rocco, Jesús es el Cristo. Maranata. Bendiciones para todos. Pastor Carlos, bendiciones. Pastor Higley, gracias por el mensaje. Jesús es el Cristo, bendiciones. Leonela, Pastor. Chao, mi hermana Leonela. Pastor